È entrata nel vivo l'estate empedocrina con diversi eventi che hanno riscosso un notevole successo, voluta dal Comune e sostenuta dall'Enel. Al via la manifestazione culturale teatrale Vigata, dedicata allo scrittore empedocrino Andrea Camilleri, con il debutto lo scorso 29 luglio di un saggio del laboratorio Vigata, messo su dal regista nonché autore Giovanni Molfe, con l'organizzazione generale di Mario Silvano, denominata Hey You. E io non potevo aiutare. Voi non lo potete capire. Io ero una contadina analfabeta e lui era un maestro, aveva studiato e ogni volta che faceva un comizio c'era un mare di persone. Io che potevo fare? Non potevo fare niente per lui. Mai, figlio Dio. Mai da questa bocca sono uscite parole per cercare di fermarmi. Come avrei potuto? Si sarebbe vergognato di me. E io questo non capisco. Come avrei potuto fermarlo? Come? Questo è il mio dolore. La sera, quando i carabinieri potevano dirmi che era stato ucciso, andai a piedi fino a lui, non aveva nemmeno un urlo, solo lacrime, quelle sì, e tante. E non volevano che io lo vedessi. E come potevi impedire a Rosalia Licata di vedere suo figlio? Quindi a seguire il laboratorio teatrale prodotto dalla compagnia dell'Emilia Romagna, Falcone e Borsellino, L'ultima estate. 25 agosto 1985. Ecco i caffè. E siamo a 5. E sono solo le 10 di sera. Tu sei sempre convinto che dobbiamo finire stanotte? Stiamo lavorando da 20 giorni, Paolo. E 20 notti. Come sei pignolo. Ma tu ti rendi conto a che cosa stiamo lavorando? A un processo. Un processo, il primo processo a tutti i capi di Cosa Nostra. Ma dimmi la verità. Ma tu te lo saresti mai immaginato che ce l'avremmo fatta? Io non mi sarei mai immaginato che avremmo scritto un'ordinanza qui dentro. E picchi che ha sto posto che è? È un carcere, Giovanni. Ma chiami macchina da scrivere chista? No, è un'isola, Paoli, ed è il posto più sicuro che c'è. Ci sono manco giornalisti che camurriano. Sì, che non funziona manca la televisione. Secondo te avremmo trovato pure il tempo di guardarci la televisione. Ma c'era l'Inter stasera. Chi c'era? L'Inter. L'Inter. Senti Inter, vieni qua a scrivere tu che mi si stanno addormentando le dita. Inter, pure l'Inter ci vuole. Dove eravamo arrivati? Aricò Michele, 12 omicidi, l'ultimo che abbiamo ricostruito è quello del commerciante dell'albergheria. Allora l'Aricò decise che il Passanisi Salvatore doveva essere ammazzato davanti alla sua macelleria. Apri virgolette, così se lo sarebbero ricordati tutti. Sì. Chiudi virgolette. Giovanni. La mattina del 12 luglio, che c'è? Ti fermasti? Certo. Vado troppo veloce? Troppo veloce, va. Ah bene, devo andare più piano? Un po' più piano. Vado più piano, dove sei arrivato? L'Aricò decise. C'è due parole scritte. C'è mezz'ora che parlo, due parole. Ma seppure, E non la finiamo più stasera però, Un po' più lento. Io sono un po' più lento, però tu un po' più Un po' veloce. veloce. Non andiamo più. Allora, l'Aricò decise che il Passanisi sì, però sì, finiamo domani. E dove ci stivi chiolletti? Facciamo Una via di mezzo. Bravo. Ok, dove sei arrivato? L'Aricò decise che il Passanisi Salvatore. Salvatore manco lo scritto. Sì, ma lo so a memoria. Comunque, 5 parole. Salvatore Doveva essere ammazzato davanti alla sua macelleria. Apri virgolette. Così se lo sarebbero ricordati tutti. Non funziona. No, non funziona lo scrivo. No. Se lo ricordati tutti. Chiudi virgolette. La mattina del 12 luglio 12 luglio l'imputato si presentò
in corso dei 1000. Il prossimo 5 agosto si continuerà con Un marito per due figli a cura del gruppo teatrale Caos di Porto Empedocle.